Buongiorno da Sicilia 24, le principali notizie. Sì, sono stato io. Ha confessato il delitto e trascorso la prima notte in carcere Gaetano Maranzano, il 28enne fermato per l'omicidio di Paolo Taormina, il 21enne gestore di un pub ucciso con un colpo di pistola. Indagini sul movente. No alla violenza, città sotto shock, c'è chi chiede all'esercito, stasera marcia silenziosa. Basta risse e atti vandalici, anche Marsala si ribella alla violenza. Controlli alimentari a Catania, elevate le sanzioni per oltre 60.000 euro. Niente acqua, disagi a Catania, Tremestieri e Grupneo e Gravina di Catania, interi quartieri a secco. Migliaia di documenti trasferiti dall'archivio storico di Messina in un'azienda di riposto. I cittadini temono che possa essere un trasloco definitivo. Via la corsa verso il big match del Catania. Trapani vince, Siracusa è in crisi. Sentimenti opposti per le due squadre. Bentrovati, prima notte in carcere per Gaetano Maranzano, il 28enne dello Zen che ieri ha confessato di aver ucciso Paolo Taormina con un colpo di pistola. Oggi autopsia sul corpo del 21enne, la città intanto si mobilita. Marco Gullà. Sì, ho sparato io. Gaetano Maranzano ha ammesso di aver ucciso Paolo Taormina, il 21enne assassinato nella notte tra sabato e domenica nel cuore della movida palermitana. Il 28enne dello Zen ha trascorso la prima notte nel carcere Pagliarelli. Ha raccontato ai pubblici ministeri la sua versione dei fatti. Taormina voleva sedare una rissa, poi la discussione è degenerata. A quel punto, ha riferito Maranzano, avrebbe estratto una pistola e fatto fuoco. Sulla pistola il 28enne ha dichiarato di portarla sempre con sé perché, ha detto ai PM, Palermo è una città violenta. Gli investigatori adesso sono a caccia del branco che ha accompagnato Maranzano. Oggi verrà invece svolta l'autopsia sul corpo di Paolo Taormina e ormai accertato, dopo la confessione dell'omicida, che il ragazzo è stato ucciso da un colpo di pistola. Questa mattina davanti al pub gestito dalla famiglia Taormina campeggia un cartellone: ergastolo per chi uccide. In tanti vogliono lasciare un fiore per Paolo. Tra l'altro sono venuto camminando da lontano, ma volevo fare questo gesto perché mi sembra veramente che si deve manifestare. Se perdiamo un figlio nel 2025 queste cose non si possono accettare, specialmente dopo quello che è successo a Monreale. Ieri la città ha risposto con una fiaccolata molto partecipata. Oltre 2000 persone hanno sfilato da Piazza Politeama al Teatro Massimo chiedendo più controlli, più presidi, insomma maggiore sicurezza. Presente, stremata, anche la madre di Paolo Taormina. Ed emergono altri dettagli sulla dinamica dell'omicidio. Dopo aver sparato a Paolo ha puntato la pistola verso sua sorella. Lo dice il cugino del padre di Paolo Taormina. Dai video prosegue, si vede nitidamente il gesto di Gaetano Maranzano, reo confesso dell'omicidio, che prima spara a Paolo e poi rivolge la pistola verso la sorella e quindi scappa via. Il gruppetto dello Zen presente in via Spinuzza sarebbe stato di 9 o 10 giovani, tutti poi sono fuggiti dopo la rissa e, come abbiamo sentito, vengono tutti cercati. E dopo l'omicidio, la paura, lo sgomento, la rabbia e forse un sussulto di reazione da parte dei tanti palermitani, l'appello alle istituzioni del parroco dello Zen. Lo Stato, dice, ha perso il controllo del territorio. Lorena Dolci. Questo quartiere è in ostaggio, è letteralmente in ostaggio di un gruppo, e questo, io mi dispiace dirlo, anche per le mancanze dello Stato, che ha perso il controllo del territorio. È l'appello del parroco della chiesa di San Filippo Neri allo Zen, il quartiere da cui proviene l'assassino di Paolo Taormina, ma allo Zen sono cresciuti anche quelli del gruppo della strage di Monreale. Uno stigma che il parroco rigetta a nome dei tanti cittadini onesti e lasciati soli. Non è possibile pensare che i cittadini si difendano da soli o possono opporre da solo resistenza a un fenomeno come questo. Ci vuole un'azione più incisiva. Se no veramente qua rischiamo
di alimentare la mafia con la perdita della credibilità verso lo Stato e con lo strapotere di soggetti che diventano modelli negativi per tanti ragazzi che sono fragili e non capiscono niente. Mentre tanti invocano la presenza dell'esercito, un rafforzamento della polizia, l'ergastolo per gli assassini, c'è chi propone una via di mezzo tra l'emergenza sicurezza e la prevenzione nei quartieri a rischio. È chiaro che non esiste una soluzione che sia dall'uno o dall'altro lato, non si può più rimandare invece un intervento che sì rafforzi la cura dell'ordine pubblico e della sicurezza nella nostra città, ma dall'altro lato prevenga questi comportamenti per il futuro. E il sindaco del comune di Palermo, La Galla, e il presidente della regione Schifani incontreranno dopo questo ennesimo atto di violenza il ministro dell'interno Piantedosi. Intanto, mentre tutti invocano la presenza dell'esercito per garantire la sicurezza in città, il direttore della Sicilia, Antonello Piraneo, richiama alla propria responsabilità le istituzioni che hanno trasformato, dice, i centri storici in distese di pub e ristoranti, cancellando di fatto i presidi di cultura e senso civico. L'intervista è di Luca Ciliberti. La tragedia di Palermo di sabato notte ci invita a una riflessione che deve andare oltre la militarizzazione delle nostre città. Basta mettere un soldato dietro ogni persona, basta creare le zone rosse. Non credo che sia questa la soluzione. Il problema è molto più profondo e va affrontato a monte, a partire dalla educazione civile, a partire dall'attenzione che bisogna porre al proliferare del commercio di armi. Avere una pistola è diventato quasi uno status symbol. Bisogna anche riflettere sui modelli che diamo a questi nostri giovani e ai nostri figli. Bisogna interrogarsi su cosa stanno diventando i nostri centri storici. Un'enorme trattoria, un unico pub dove si vende di tutto, forse anche di troppo. E quindi è opportuno riflettere sulle licenze che vengono date, su perché chiudono le librerie, perché non ci sono spazi di cultura laddove c'è la maggiore concentrazione di giovani. E andiamo a Marsala, dove indagini in corso di polizia e carabinieri per identificare i responsabili di risse, atti vandalici e un incendio doloso. Il sindaco Massimo Grillo chiede che i responsabili vengano individuati e vengano puniti con provvedimenti esemplari. Laura Spanò. La città di Marsala in questo fine settimana è stata coinvolta in alcuni episodi di violenza che si è concentrata in poche ore nel centro storico, una rissa nel cuore della Movida, atti vandalici che hanno devastato una decina di auto posteggiate e un incendio doloso all'interno dell'antico mercato. Le fiamme hanno distrutto completamente l'attività di Daniele Crime e della moglie Katia. Polizia e carabinieri sono già al lavoro, sono state già estrapolate dal sistema di videosorveglianza le immagini registrate che sono state messe a disposizione delle forze dell'ordine per identificare con precisione gli autori di questi gesti. Gli episodi che purtroppo hanno caratterizzato il fine settimana della nostra città hanno origine diversa. Io credo che tutto questo consentirà di poter arrivare, speriamo presto, anche a provvedimenti esemplari per quanti hanno commesso questi reati. Non si può far passare l'idea che è soltanto un problema della città di Marsala. Nei giorni scorsi Palermo, Bologna, altre città italiane sono state caratterizzate da problemi di questo tipo. È necessario un efficace intervento da parte delle forze dell'ordine. Marsala era nel mio programma elettorale, per esempio, rivendica da tempo il ripristino del servizio dei falchi della polizia. A Catania sicurezza alimentare, contrasto al lavoro nero e rispetto del codice della strada, controlli della task force coordinata dalla Polizia di Stato tra il centro e il quartiere Cibali. Sono state elevate sanzioni per circa 60.000 euro. Eva Spampinato. Cucine sporche, lavoro nero e carne senza tracciabilità. Oltre 60.000 euro di sanzioni e controlli a tappeto. È successo a Catania tra il centro storico e il quartiere Cibali durante il blitz della task force della Polizia di Stato, affiancata dalle forze della Forestale, dell'ASP e della Polizia Locale, che ha passato al setaccio ristoranti, gastronomie, ma anche le strade. Nel mirino un locale di via Garibaldi dove sono emerse violazioni gravi, alcolici venduti senza licenza, ampliamento
abusivo del suolo pubblico, impianti elettrici fuori norma e scarse condizioni igieniche. Il titolare è stato denunciato e multato anche per lavoro irregolare. Situazione analoga in una gastronomia di via San Nicolò al Borgo. Celle frigorifere pericolose, carne non tracciata e locali non in regola con la normativa sanitaria. Controlli anche sulle strade, 141 persone identificate, 53 veicoli controllati, confermi e sequestri per guida senza assicurazione o senza patente. Lunedì a secco per migliaia di catanesi, sono in corso interventi di manutenzione alla rete idrica di Sidra, erogazione sospesa e disagi per tutti, uscita anticipata nelle scuole. Tonino De Mano. Lunedì nero è a secco per mezza Catania ed alcuni comuni limitrofi come Tremestieri Etneo e Gravina di Catania. I disagi sono legati ad interventi programmati da Sidra in alcuni tratti dell'antico canale potabile in territorio di Aci Sant'Antonio e per lavori di manutenzione agli impianti di produzione. La situazione tornerà alla piena normalità tra 24 e 36 ore. Abitazioni, esercizi commerciali e scuole con rubinetti a secco ed inevitabili problemi per tutti. Da stamattina dalle 5:30 che manca l'acqua, stiamo lavorando con l'acqua imbottigliata, abbiamo problemi con il caffè, ho un'attività commerciale perché era meglio se oggi stavo chiuso. Sono stato informato ieri ascoltando il telegiornale da Antenna Sicilia. Chiamata ed uscita anticipata alle 10:30 per centinaia di studenti. Qui siamo nel polo scolastico del Leonardo da Vinci. Ingresso alle 8, uscita alle 10:30. È un disagio soprattutto per chi lavora. Mi ha chiamato mio figlio dicendomi: papà, vienimi a prendere a scuola perché è senza acqua l'istituto. E quindi ovviamente il disagio si è creato perché stamattina l'ho dovuto accompagnare alle 8. Io di solito lavoro tutta la settimana, oggi era il giorno mio di riposo, perciò ho potuto lasciare e venire a prenderla. Durante i lavori saranno garantiti servizi di emergenza e pronto intervento tramite il numero verde Sidra 890 17 55, attivo 24 ore su 24. Adesso la politica si svolge a Palazzo d'Orléans, il vertice di maggioranza convocato dal Presidente della Regione Renato Schifani. Sul tavolo le tensioni dei giorni scorsi nel centrodestra e il percorso per superare lo scontro. Manlio Viola. È il giorno del confronto interno al centrodestra dopo il giovedì nero all'Ars che ha portato alla bocciatura di ben 17 articoli della finanziaria quater, ad una caccia ai franchi tiratori e a uno scontro senza quartiere che rischia di spaccare in due la coalizione con Fratelli d'Italia, Autonomisti e Sud Chiama Nord da un lato, Forza Italia, Lega e DC dall'altro. Il vertice è stato convocato da Schifani per oggi nel primo pomeriggio a Palazzo d'Orléans. Si parte dalla dichiarazione di 24 ore fa del governatore che apre alla ricerca di soluzioni. Per Schifani l'unità della coalizione è un valore imprescindibile. Sono più che certo che dal confronto leale e paritario di tutti noi avremo modo di chiarire e trovare ancora più slancio per il sostegno all'azione di governo, dice il governatore, lanciando proprio segnali di pace. Per parte sua il commissario di Fratelli d'Italia, Lucas Bardella, si presenterà al vertice con una richiesta precisa: superare il voto segreto cambiando il regolamento d'aula. Una cosa della quale si parla già dalla scorsa legislatura, ma che appare complessa. Serve una maggioranza qualificata per approvare una riforma del regolamento dell'Ars, ma forse questa potrebbe essere la volta buona. Sullo sfondo però resta il tema più politico di tutti, ovvero il rimpasto in giunta. L'ipotesi è quella di rinunciare ai tecnici e dar vita a una giunta interamente politica per l'ultimo scorcio di legislatura. Se passasse questa idea si tratterebbe di sostituire Alessandro Dagnino e Daniela Faraoni, rispettivamente assessore all'economia contestato in aula anche dagli alleati e assessore alla salute. Assistenti specialistici nelle scuole di Palermo, dopo giorni di polemiche attese, il comune del capoluogo convoca parte del personale che però non risolve interamente l'emergenza. Mancano ancora tanti assistenti igienico-sanitari e continuano ad arrivare i video di lamentele dei genitori. Marco Gullà. Si sono schiarite sulla situazione degli assistenti specialistici nelle scuole palermitane. Il comune ha convocato parte del personale, ma non mancano le polemiche, intanto per i tempi e poi per il numero degli assistenti, insufficienti secondo i sindacati rispetto ai tanti alunni che hanno bisogno, soprattutto per chi ha delle disabilità. Ogni giorno riceviamo testimonianze di genitori che inviano video, che inviano comunicazioni sulla situazione tragica che stanno vivendo i propri figli, i loro figli, sull'assistenza igienico-personale e sulla comunicazione anche.
ed è veramente una situazione veramente drammatica. La convocazione di una parte del personale non risolve interamente l'emergenza. Permane il problema riguarda l'assistenza specialistica igienico-sanitaria. Le segnalazioni arrivate da Palermo e provincia ci hanno spinto a scrivere una lettera al prefetto e siamo stati convocati il giorno 17. Il 14 avremo anche un'audizione all'ARSE per dirimere il problema di assistenza specialistica o assistenza di base che invece spetta ai collaboratori scolastici. E non mancano le lamentele dei tanti genitori. Questa mattina incontro una mamma che mi parla di tutta la sua disperazione. Lei, da quando è cominciata la scuola, da settembre, rimane lì, fuori, ad aspettare di essere chiamata, perché suo figlio ha il pannolino. Si bagna spesso, si sporca spesso, ma nessuno lo può cambiare. Mio figlio continua ad arrossarsi, voglio dire, a infiammarsi nella parte bassa, giustamente perché il pannolino non viene cambiato spesso. Un tir oggi a Messina è arrivato per caricare i documenti dell'Archivio di Stato, documenti pronti per essere trasferiti. Dopo la mobilitazione di sabato e le proteste, oggi è arrivato da Napoli anche il direttore generale del Ministero che ha incontrato il sindaco. Francesco Triolo. 10 pedane da 40 scatoloni ciascuno, migliaia e migliaia di documenti trasferiti dall'Archivio di Stato di Messina ad una società specializzata di riposto. È il terzo viaggio effettuato per spostare il patrimonio culturale di Messina in attesa di una nuova sede, un trasferimento che molti hanno il timore possa essere definitivo. Così, dopo le proteste e la manifestazione di sabato, oggi è arrivato in città anche il direttore regionale Gabriele Capone per supervisionare le operazioni ed incontrare il sindaco. Capisco gli umori e le sensazioni, ma il nostro lavoro è quello, purtroppo amministrativo, di tenere la barra dritta e trovare quelle soluzioni che stiamo trovando. Quindi ben venga, tra virgolette, una levata di scudi perché fa bene alla dignità della città, ma noi stiamo facendo tutto quello che dobbiamo fare per mantenere il patrimonio che è di Messina e rimarrà a Messina. Fuori dalla stanza del primo cittadino anche i membri del comitato spontaneo che hanno dato il via alla mobilitazione. Adesso hanno capito che la cittadinanza c'è, che è attiva, che è pronta a lottare per questa questione, dunque noi siamo qua a fare il nostro e loro devono fare il loro, perché non rinunceremo alla nostra storia. E ovviamente stiamo attenti a quello che alla coerenza di questo percorso, ma non sempre col sospetto, solo perché è dovere dei cittadini poi vedere tutte le varie tappe come vengono fatte. È proprio prassi normale di vivere la città. Breve pausa, a tra poco. Nel comune più piccolo del Siracusano, a Cassaro, si prova a frenare la fuga dei giovani. Non ci sono locali e l'amministrazione comunale ha lanciato un bando per finanziare chi decide di aprire un'attività di ristorazione. Francesco Aloi. Ho deciso di rimanere qui perché appunto sono legato al mio paese, perché appunto mi piace anche a livello sociale, a livello paesaggistico. Lui però è uno dei pochi giovani ad avere deciso di restare nella sua terra di origine. Cassaro, il più piccolo comune del Siracusano, conta sempre meno abitanti. Adesso superano di poco i 700. Qui siamo nella zona montana, si respira aria pura e c'è un silenzio paradisiaco. Ma questo non basta. Questi luoghi ci offrono tanto dal punto di vista della salubrità dell'aria, della bellezza dei luoghi, però le opportunità di lavoro sono sempre di meno. Anche nel comprensorio si è avuto negli anni una diminuzione. Ed è il motivo principale della fuga dei giovani, se di fuga possiamo parlare. Così è stato aperto il bando Io resto a Cassaro. Il comune ha stanziato 20.000 euro per un massimo di 2 progetti. L'obiettivo è incentivare i giovani a non andare via, aprendo qui attività di ristorazione, fino ad ora assenti. La scelta appunto dell'avviso è quella di invogliare l'apertura di un locale dove si possa appunto mangiare. Oltre a far rimanere le persone qui, possa dare la possibilità ad altri di venire qui, perché i servizi sono alla base dell'attrattività dei territori. Oltre ai giovani si pensa anche al turismo, borghi che anche chi abita fuori dalla Sicilia sta iniziando a scoprire, luoghi dove l'inquinamento è ancora molto lontano.
E adesso a Ragusa, dove sono state esposte alcune toccanti lettere dei soldati ragusani della Seconda Guerra Mondiale. Un viaggio tra le parole che raccontano fragilità, legami e l'umanità che resiste anche negli orrori della guerra. Veronica Barbarino. Mia cara Lu, con immensa gioia ti scrivo. Parole semplici scritte a penna su un foglio ingiallito dal tempo. Parole che tornano a vivere oggi nella mostra documentaria Lettere dal fronte, dedicata ai soldati ragusani della Seconda Guerra Mondiale. Un viaggio commovente tra emozioni, paura e speranza. Questo è il racconto della piccola storia, di una storia locale che non è la grande storia, e quindi abbiamo, come dire, l'aspetto strettamente umano che viene fuori. Abbiamo gli affetti familiari in cui il soldato si preoccupa, chiede per le condizioni economiche della famiglia. Abbiamo lettere in cui si parla della condizione di prigionia. Le lettere esposte raccontano la vita dei giovani partiti dalla Sicilia verso l'ignoto. Ogni messaggio scritto con la lingua di tutti i giorni è un frammento di storia. Si caratterizzano per una serie di sgrammaticature. Chiaramente il livello scolastico dei soldati non era particolarmente elevato. Insieme a questo si unisce anche la censura, che va in un certo senso a caratterizzare la sinteticità di queste lettere e la loro ripetitività. Tra quelle righe c'è la voce di un popolo e il ricordo di chi, anche nel buio della guerra, non smise mai di credere nell'amore e nella vita. Adesso una breve pausa e poi la pagina dedicata al calcio. Ed eccoci al calcio. Il Catania domenica aspetta la Salernitana per il big match di giornata. Ottimismo in casa rossazzurra dopo la vittoria di Giuliano. Marco Carli. L'obiettivo è stato raggiunto, arrivare al doppio match interno con le rivali dirette rinvigoriti da una vittoria e da una prestazione positiva, anche ottima nel primo tempo. La settimana del big match con la Salernitana di Capomaggio e dell'ex inglese prende avvio dopo il successo di quest'ultima con il Monopoli, con la rete del centrocampista che piaceva al Catania. In attesa che gli esami strumentali chiariscano le condizioni di Cicerelli, che alla quinta entrata ai suoi danni ha deciso di fermarsi a Giuliano, e nei giorni in cui se ne saprà anche di più su Torre del Grifo. Tanta carne al fuoco dunque. Sul campo c'è l'idea di un Catania che sta diventando consapevole. Il sorriso di Toscano a fine gara e l'invito a divertirsi rivolto ai giocatori rivela la fiducia del momento. Sempre in attesa della miglior condizione di Caturano, Aloi e Rolfini, intanto ci sono allenamenti ancora più utili in funzione proprio della presenza di quasi tutti i giocatori. Insomma, la squadra è pronta al doppio incontro. La classifica recita -4 dalla Salernitana, -1 dal Benevento, che nell'ultimo turno ha strapazzato l'Altamura, come ha fatto per certi versi col Giuliano il Catania. La partita dall'alto valore specifico in Campania ha fatto da preludio ai match con le squadre campane più forti. Il Catania è pronto. Stati d'animo opposti per Siracusa e Trapani. I Granata hanno vinto a Cava dei Tirreni, avvicinandosi alla zona playoff. Gli azzurri invece all'8ª sconfitta adesso devono valutare la situazione. Francesco Triolo. Mattinata di riunione in casa Siracusa, la sconfitta contro il Sorrento, decisa da una rete di Tursi, ha lasciato il segno più che le altre volte, perché la classifica si fa complicata, perché anche i fischi hanno avuto un peso specifico importante, e allora è il momento delle riflessioni a 360 gradi. Il presidente Alessandro Ricci e i suoi collaboratori devono studiare la soluzione migliore. Può accadere di tutto dopo il vertice allo stadio De Simone. La posizione di Turati non può essere salda, ma far ricadere sull'allenatore tutte le responsabilità potrebbe non essere la strada che verrà intrapresa. Fatto sta che dopo l'8ª sconfitta in 9 partite in casa azzurra è atteso uno scossone per arrivare ad invertire la rotta. Sorride invece il Trapani. Granata vincono a Cava dei Tirreni una partita equilibrata e difficile contro una squadra ostica, arrivando a quota 8 in classifica e iniziando ad intravedere quella zona playoff che senza penalizzazione sarebbe già ad appannaggio della squadra di Aronica. A decidere un rigore trasformato da Fischnaller e concesso per un fallo di Pelamatti su Ciotti, è l'episodio che a metà ripresa ha fatto svoltare il match verso i Granata, attesi domenica prossima dalla seconda trasferta consecutiva in casa dell'Atalanta Under 23. E continueremo a parlare di calcio subito dopo questo telegiornale in anteprima corner. Io mi fermo qui, grazie per averci seguito, buon pomeriggio.